Gomme, cicche, ciugomme, i nomi presi in prestito dall'italiano standard e dal dialetto un po' più normalizzato fanno riferimento a chewing gum ma anche adesivi che è possibile ritrovare su strade, scalinate ed anche pali della luce. In civiltà che riguarda anche le vie del centro di Bari, quelle con la maggiore concentrazione di cittadini, pendolari e anche turisti. L'associazione Retake non ci sta e ha dato vita ad un'operazione di pulizia generale. Partito da Piazza Umberto, il gruppo di volontari che la rappresenta si è spostato poi lungo tutta via Sparano. Guanti, secchi e raschietti a disposizione e con grande meticolosità ci si è adoperati per ridare ad una parte del centro cittadino un volto migliore. Purtroppo c'è tanta gente che non ha ancora capito che le chewing gum vanno depositate nei cestini e non sputate per terra. Qui sul bianco i gradini erano diventati maculati, mentre sulla pavimentazione grigia non tanto si notano, ma ce ne sono centinaia di migliaia. Purtroppo questo fenomeno non si debella, nessuno vede niente, e oltre alla rimozione delle chewing gum, che è solo un gesto simbolico, perché se le volessimo togliere tutte ci vorrebbero mesi, mesi e mesi, se abbiamo tolto tutti gli stickers, o la maggior parte, l'80% dei stickers seriali che stavano sui pali.